A mia madre. Fin da fanciulla amavi il mare, di cui è ricca la tua città natale. La mia Taranto, dicevi con orgoglio, rimanendo legata al tuo mondo, un mondo d'amore, d'affetto e bei sorrisi che ogni dì offrivi ai tuoi figli e al tuo sposo, gentile marinaio della Val d'Itria originario. Il tuo volto con poche rughe lottava suavemente con il tempo e con l'improvviso arcano male che ti portò via in breve tempo. Dentro me è il ricordo dei giorni, tuoi insieme ai miei, o madre, eternamente splendida e affettuosa, angelico pensier di notti insonni, unica e sincera amica dei miei anni. Unica e sincera amica dei miei anni.